E' un'altra cosa Mi sei grafica Più o meno... Diamo la... Tu non mi hai mangiato la brioche, io l'ho mangiata Sì, c'ho feo La stangezzon quella da me la mangiare E se non la stai mai sui miei salari Ah va, poi dico la pizza non puoi mangiare Ma io ho finito Prima se la mangiare l'italia mi sono venuta a me tre quattro Non mi ne prega niente Tu anche se stai affesso non puoi superare i 48 kg E capisci? Di primi Ma lo sai che io sono venuta qua Prima che devo mangiare i cossi tarali Ma mi lo capisci facendo un tarali Si classificò il primo posto No, stanno ancora un cossi tarali Se non ce li hai mangiati papà? Sì, io sono tre li ho mangiati Sì